Dicono che la famiglia sia il nostro punto di partenza, poi di fuga, e alla fine diventi quello di ritorno. Per le loro nozze d'oro i miei ci hanno voluto riunire tutti. Era stato organizzato per stare bene tutti insieme, come quando eravamo bambini. Poi però, lì, ci siamo rimasti bloccati. Mi trovo ancora così inquieti, i nostri figli. E scopri che chi ti sta più vicino non lo conosci per niente. Ti hai combinato stavolta? Eh? Io ho combinato. Ti vedono come una scheggia impazzita a casa. Non mi vedono da anni. Non sanno niente di me. Come hai fatto tu a sopportare tutti i tradimenti di papà? A te questa cosa proprio non ti va giù. Io voglio che siamo solo tutti felici. Porca puttana! Da quant'è che ci stai a forza come una foto? Per favore! Lo dico io, sono a 9 anni! Stai, sei una malata di mente! Non è successo niente, siamo tutti bene, Sandro! Io sono cresciuto orfano! A me la famiglia mi sta su un cazzo! No! Giro che il giorno dopo che faccia 18 anni scappo innamorata no più. You're my soul, you're my life, back again, inside myself, can't you see what I feel? Now it's time to come back again, everybody can't explain, and I see my life... Ora è una vita normale. Le vite normali non esistono. You're my soul, you're my life, now it's time to come back again... No! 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 No!